A presto Oh, faccio una foto Io ti ho bisogno di soldi Non mi fatico Come si faccia di bravo Mi faccia busco di soldi Mi sono andato qua stasera, bravo Ma che... che è tonno selvaggio, eh? Sono scema e mei! Il quartiere sono rimasto tre sceme Quindi non mi metto In questo quartiere serve un'arma Voi tenete l'arma, ma non tenete l'uomo L'uomo ne tengo, ma non tengo l'arma Avete anche le mani di creatura Guardatevi Ma stanno venuti Senti, perché andavo in due quartiere a noi Sì, taccino Senti, ma tu che vuoi a me? Io non riesco con te Ma perché il sistema sta male in creatura, mo? Ma quando tu ruotate a mezza via? Mezzo ruotate a mezza via? Oh, fammi, ma roma, eh? Non è da passare più Ti venivi a vivere con me? Dico, ma ti rendi conto di quello che mi stai chiedendo? Non non è il momento Non? Non è il momento No è il momento E' tenzimmi c'è maniam.